Cari telespettatori, siamo con Claudia Carlino, che è segretaria dello SPCGL nazionale, segretaria, legalità, un principio fondamentale che va portato alle giovani generazioni a livello totale, nazionale, non solo del territorio. Voi vi impegnate in questo? Sì, lo facciamo quotidianamente, tanti progetti, tanti incontri, tante occasioni per capire dei giovani e insieme ai giovani quello che è il concetto di legalità, del sentimento della legalità da portare avanti. Lotta contro le mafie è un punto saliente per il quale vi battete da tantissimo tempo, anche con i campi estivi che vengono aperti periodicamente, no? Certo, dobbiamo tutelare i diritti. Campi della legalità. Campi della legalità o campi antimafia, noi tuteliamo i diritti, quindi i diritti sono un'espressione della legalità. Anche quello che è la nostra esperienza, la nostra partecipazione attiva ai campi della legalità, ai campi antimafia, sono i campi di Libera, di altre associazioni, di altre associazioni del terzo settore. La partecipazione dello SPI, dei volontari e delle volontarie dello SPI è importante perché porta testimonianza, porta quella storia, quella memoria rispetto alle vittime innocenti di mafia anche tra i sindacalisti, e quindi le lotte che si sono fatte per cui si è persa la vita, le mafie hanno ucciso dei sindacalisti, e porta anche le riflessioni sull'oggi, su quello che è la legalità, su quelle che sono diventate le mafie, e insieme si cerca di capire come contrastare questo modello che non ci piace. Cos'è che incuriosisce di più su questi aspetti i più giovani? Beh, sicuramente incuriosisce quello che succede, quello che è questo fenomeno delle mafie, così come si è trasformato e come si nasconde, questo lo incuriosisce tanto. Come si nasconde? Si nasconde perché utilizza delle strade, delle vie che sono para-istituzionali, o comunque non è così visibile perché non è così riconoscibile spesso, e in una legislatura che magari è un po' ambigua. Pensa a quello che è il sistema degli appalti e tutta la legislazione sugli appalti. Lì le mafie, se non c'è chiarezza, se non c'è trasparenza, possono insinuarsi e lì fanno danni. Infatti poi la magistratura è costretta e ha fatto emergere tanti collusioni in questi settori. È più difficile lavorare al nord o al sud? In questo momento è difficile avere un lavoro che mantenga tutti i diritti, abbia riconoscimento e si parta dalla dignità del lavoratore. In un contesto complicato del Sud, dove il lavoro comunque è ancora un'aspettativa, un sogno, è sicuramente più complicato, perché bisogna anche cercarlo il lavoro, e il lavoro è sempre più precario, è sempre più concesso, quindi spesso i giovani dal Sud se ne continuano ad andare, sono tanti quelli che se ne vanno anche rispetto ai migranti che arrivano al Sud, ed è difficile anche al Nord perché giustamente i giovani adesso vogliono un lavoro che abbia delle caratteristiche e non si accontentano di un lavoro e basta. Grazie segretaria, le auguro buon lavoro, grazie a voi cari telespettatori e ci vediamo presto.